Buongiorno a tutti amici di IOP, sono Daniele Manfredini e sono qui per introdurre la mattinata di corso che avrò l'onore di tenere il 26 settembre. Parleremo di bruxismo e di disordini del sonno e ci saranno un pochino di aggiornamenti che avrò la possibilità di condividere con voi. In particolare sapete che recentemente si è lavorato molto sulle nuove definizioni di bruxismo, sulla contestualizzazione del bruxismo rispetto appunto alle possibili cause legate ai disturbi del sonno, ma anche alle possibili conseguenze di interesse odontoiatrico. Quindi sono sicuro che passeremo una mattinata interessante e aspetto di poter interagire con voi. Ciao!